Con Gicheton, nel piace il buon caffè con la trappola e donne degli altri. Come no altri? Come gli altri. Ciao! Oh, che stroppa che c'è veramente. Oh, Nicolò, sta a casa, sta a casa che è l'unico che viene. Ma povero Nick, ci manchi, non è vero. Allora sta a casa Tito. Ecco, vabbè. Dai, facci un luni a te. Sì, ok. Beh, Dai. posso fare la disamina? Vai, fai la Posso disamina. fare- Dai, Dai, sì, allora, tanti anni eccomi fa. qua. Sì. Buonasera dallo Sì. stadio Penso. Sì. Buonasera. Buonasera. Allora, oggi si è svolto il derby tra Venezia e Hellas Verona. Sì. È stata una partita dalle grandi emozioni e da lustrarsi gli occhi. Sì. Oserei dire da spiccegarsi perché è sembrato un sogno, ma andiamo per ordine. Andiamo. Il primo tempo si apre con qualche guizzo dell'Hellas. Sì. Sembrava quasi una partita sul binario giusto per l'Hellas. Sì. E invece, dopo l'uscita dal campo di Oekereke, del quale abbiamo anche un contributo sonoro, Ma yeg. Oekereke, le sopravvecchie ha fatto la canzone. Ah, ok, Entra sì. in campo il norvegese Dennis Torset Jonsen. Puoi ripetere, scusa? Dennis Torset Jonsen. Sì, ok. Spiegato pararia, invece no, perché sulla fascia destra iniziano i cacciamari per l'Hellas, perché ok. il biondino è una sdinsa e sì. ci fa vedere le strie. Sì. La nostra difesa con Davidovic schierato al posto di Gunther Sì. fa busi da tutte le parti e infatti capiamo il primo pero. Ai. Passa un spuaccio di tempo Sì. e capiamo anche il secondo pero. Ok. Un altro spuaccio di tempo e capiamo anche il terzo pero ci picca. con la ciapomì tra Davidovic e Montipò. Oh. 3-0 per il Venezia e figuraccia per l'Hellas. Ok. Al primo tempo si c'era con la preoccupazione di una sconfitta pesante. Sì. Nell'intervallo tutti a dire che partiasse Butei, se sapeva andavo in piazza Erbe a bere un spritz, tutti l'ha detto. Inizia il secondo tempo Sì. e l'Hellas sembra avere un guizzo in più del Venezia Oh. che ha corso come Gelindo Bordin alla maratona. E infatti dopo qualche segnale di risveglio Sì. l'Hellas scurta le distanze, Oh. passa il spuaccio di tempo Sì. ed ecco il colpo di testa di Faraoni Sì. sul cross di Lazovic. Uno di loro la ciappa di man e resta in terra come se avesse ciappato una cinquina marroersa. Invece no. Ma l'arbitro non si fa impietosire. Sì. Rigore e espulsione. Anche. Va a casa, va a farti la doccia subito, hai capito? 3-2 e loro in diese. L'Hellas adesso ci crede. Sì. Come uno che si beve tutte le balle che gli conti, capito? Cioè, ci crede. Disimpegno sbagliato da uno di loro, Faraoni per Simeoni, Sì. che si presenta davanti al portiere, sai che dice, ciao, mi chiamo Simeone, e ti fa il scavino. 3-3. Roba da non crederci. I 700 e passa tifosi giunti al Penso Sì. si sbrigano gli occhi e pensano. L'estameo ver qua invece di andare a farsi spritz in piazza Erbe. Sì, la grande. Passa un altro spuaccio di tempo ed ecco Simeone tirare fuori dal cilindro una prodezza delle sue. Oh. Tiro da fuori area e Bala che si insacca sotto il 7. Fantastico. 3-4. Ci picchia. Scoppia il giubilo e Boresse sugli sparti. Veronesi in festa e veneziani muti come i pesci. E tutti che si guardano e pensano, sì, l'estameo ver qua invece di andare a bersi spritz in piazza Erbe. Sì, ok. Vabbè. Dopo spuaccio di tempo finisce la partita. Una partita che entrerà nella storia. Una rimonta che nessuno avrebbe scommesso, neanche al paron della SNAI. I nostri ragazzi tornano a casa con gli occhi illustri dal Boresso ma anche dai Spritz. Dallo stadio penso che sia tutto. Un saluto dal Sessola. A voi studio, grazie. Sono bravo. Fantastico. Mi piace fare le disamine. Ti piace? Vero. L'unica roba che, Sì, che chiederei al Venezia Sì. se non mette più dentro quel Dennis Torsa e Jossen perché se mi viene i crampi alle mascelle quando lo dico, capisci? Dennis Torsa e Sì, Jossen. capito. Chiamalo Franco. Appunto, Siamo amici. Direi che insomma sei promosso, va bene? Sono promosso. Sei promosso, dai. Beh, se per me essere promosso che non essere promosso. Sì, O no? certo, dai. Cioè, è sempre per me una roba interessante che una roba poco interessante. Certo, no? vedrai che ti inviteranno anche E se la direttamente. roba è interessante ti te interessi. Lei se non è interessante che ti disinteressi. Vabbè, adesso dobbiamo chiudere No, no. però senso, la sai già. Ho sbagliato. No. No, tutto giusto. Ho detto giusto o no? In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi. I Fattorini di Verona. Airforte. La Fal.0 Serramenti.